Mancano 20 secondi al via alla seconda corsa. Premio Gadda, una prova per femmine di 3 anni non vincitrici di 5.000 euro nella carriera. È un match a 2 sulla carta tra l'uno di Delicious Wind, Alessandro Muretti, e il 3 di Dancing Queen con Manuel Pistone. Due ottime genealogie, una figlia di Varenne e Gem Kronos, la leva di Gennaro Casillo, e una figlia di Ridi Cash e Naomi, la leva del team Pistone, della Bruni Racing Team. Di recente ha partecipato, sbagliando sull'ultima curva, alla batteria delle Hawks e rientra addirittura in una 5 in carriera sole femmine. Si va in partenza con il numero 1 Delicious Wind, 2 Delia del Sile, 3 Dancing Queen, 4 Desdemona, 5 Donata del Pino, 6 Diana Valsanna in seconda fila, 7 Dakar B, 8 Dubai Step, 9 Dalida Ban, 10 Dea Light. La macchina inizia a raccogliere le partecipanti, non tocca l'ala Donata del Pino, parte molto forte dal 6 Diana Valsanna, e allo stacco lottano Delicious Wind, Diana Valsanna, e tra le due Dancing Queen, con Delicious Wind che imbocca la prima curva rientrando alle due rivali, sbaglia Dancing Queen, mentre al largo c'è Diana Valsanna, poi Delia del Sile che serra sotto allo steccato. Numero 3 Dancing Queen squalificato. I primi 200 metri se ne vanno in 14,5 con Delicious Wind in vantaggio. Seconda posizione Delia del Sile, di fuori Diana Valsanna, in seconda pariglia esterna Desdemona, poi allo steccato Dakar B. Se ne vanno in 29,6 i primi 400 metri di Delicious Wind, che guida il gruppo nei confronti di Diana Valsanna, che è sempre allo scoperto. Allo steccato invece Delia del Sile a precedere Dakar B, mentre la seconda pariglia esterna è fatta da Desdemona che precede Donata del Pino che sbaglia. E così se ne vanno gli 800 metri di corsa in un minuto spaccato. Numero 5 Donata del Pino squalificato. Non lesina l'andatura Delicious Wind, cala al largo Diana Valsanna, sbaglia invece Desdemona, il chilometro se ne va in 1:15,5. Numero 4 Desdemona squalificato. Con Delicious Wind che guida nei confronti di Delia del Sile, Dakar B, poi Dea Light, gli altri che non ci sono più. Quando siamo ormai a 400 metri dalla conclusione, Delicious Wind che cerca di allungare, numero 9 Dalida Ban i 3/4 di miglio, e Delicious Wind prende un paio di lunghezze a Delia del Sile e Dakar B. Quando siamo al finire della curva, Delicious Wind se n'è andata per fatti propri, ha fatto 15,3 la piegata conclusiva, entra in retta arrivo in chiarissimo vantaggio. Delicious Wind che nel finale domina in bello stile. Al secondo posto Dakar B, al terzo Delia del Sile. 2-1, 1:15,3 ragguaglio cronometrico per il facile successo in cost to cost di Delicious Wind e Alessandro Muretti. Il training di Gennaro Casillo per la portacolori di Manuele Casillo. Rivediamo nelle immagini il facile assunto della figlia di Varenne, che in percorso di testa spazia a piacimento Delicious Wind e Alessandro Muretti.